Guarda Ball Eh vabbè Penso sia giusto, no? Tu non puoi capire come si vede Vabbè scoperto che Leo è il dio della distruzione dell'universo dei robot Cazzo vai, a mongoloide Raga, mi ha preso Nooo Ma vaffanculo Mi chiamavano Jane Nilua Tutto Mi chiamavano C16 a te Perchè? Ma lo guarda Dragon Ball, non le capisci Raga aiuto Raga Raga Minch è mortale quello È un Q2 PR, fattelo Fattelo Oh come ti ho scopato Ok Scusate per le mie cose ambigue No, no, me lo sono fatto Scusate Uts, uts Ho fatto bene Da-da-da No Grande Gab ARRI' Erano Ho messo il Q2 Fast UTS Sono l'idioso Io sono...bo Scaletta Vecuar che mi wispi di steam xd Vabbè, effetti speciali Ok, ok Vaffan... ma vaffan... Ma vaffan... no, vaffan... Gabb, rendi ci partecipi di quei effetti speciali Vai! Sto morendo! Quelli sono gli effetti speciali per Gabb, sto morendo! Ok, ok, vado Leo, adesso puoi dire che... 40% del commentary Vai, vai Gabb, fai di capì chi è il vero PS1, c'è Affan... Arrivo! Tranquil... No! Eh, niente... Resetta! No, sì, no! Sì, resetta, resetta! Resetta! Oh! Non lo coveriamo, non lo coveriamo! Cyberstriker, 3 view! Va, va! Vai, va! No, no! Ma scherzo... Ok, però... Ok, proprio come lo dici... Ok, ma scherzo... No, no, c'è Leo che sto a fare il Cyberstriker qua, aspetta! Cyberstriker... No, raga! Grande Leo! Ma lui, tu hai verbullizzato! Allora, che schifo che fai! Piu, poi c'è la sniffata... Propificatoria! Perché di 18 punti parla? Io ne ho 13, manco sto parlando! Guarda! Guarda! Mamma mia, aia! No, no, no! No, no, no! La paura! Colpo del sole! Colpo del sole! No, è full! È full! Vuoi continuare così a lui? È tutta una tattica! No! Grande tattica, ragazzi! Sì, piccola rima! Ah, non ha capito! Stop! Cazzo rili, brutto scemo! Stelina, stellina, xd! Eh, ma ha scritto in pvt! Stelina, stellina, xd! Ok! Tu dili luna, luna, vaffangulo! Grande scimia, grande scimia! No, ragazzi! Lo Stefano che c'è in me sta uscendo! Puc, tac! Puc, tac! Puc, tac! Puc, tac! Raga raga, fatevelo! TATATATAT! Vabbè, mia califa! C'ho fatto duro! Mi ha caudato! Caligola! Ma perché chiccano il mio amico migliore? Caligola! Amico migliore! Amico migliore! Oh, non prendo balla! Ligola! TATATATAT! Grande! È bello quello spoo! È tutta una tattica! Vai, Jane! Diary of Jane! Guarda come esce l'arrow che c'è in lui col wall rape! Ci chiedo quasi a fare il td! Vai, Deo, è tua! Tutu! Un autobus! Un autobot! Un autobot! Oh! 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 Ma perché hai busciato?! Oh! Ma chiè? Ha busciato! Oh! Perchè hai busciato?! Ah, chiè? Oh! Non busciare! Dimmi! No! Non c'è sforzo! Vai, Paxelon! Triple a one shot! Robot defender! vado io vado io i protect, i attack, i robot tranquillo, tranquillo non ti covererò mai e non coverarmi tutto lo stesso brutto scemo ti covererò io i protect, i attack, i cover like che cazzo ne so vabbè sono stupidi però io li avevo pure aiutati dove sei? dove sei? li hanno busciato le raso, li hanno busciato me da robot ma scritto backward how about kick ma secondo te ah si dovevo ti dare pier ah giusto giusto boh è finita l'emissione no che cazzo vuoi tu voglio chi sta a parlare con teo? è stata in merda no leo prendi, fa un trick farò ero, ero vai leo ah raga è un po' giro domanda l'imissione io nel video la voglio rimettere con che urlo l'hai detto come far ridere tutto il tempo perché c'è sta testina vai gab 3v1 eccomi grande oh game changing cazzo guarda è brutto scemo ma è amico tuo? ma chi lo conosce? ma boh ti chiede? sto geloso sei affezionato? mi sei a questo? ma che caffa vai via gli amici non ti abbandonano mai gli alici gli alici gli alici stanno sempre sulla nostra lunghezza tonda zitto quelli alici non ti lasceranno mai gli amici non ti abbandonano mai vero piet? ma in realtà leo beh oddio gab è il tuo turno giuca la partita vinci la partita gab no ma ho lasciato eh vabbè ci ho provato ci ho provato a spronarti staccazzo di mosca oh staccazzo di mosca oh chi? di mosca? musca? non mi gusta misca misca papirino lo faccio? lo faccio? lo faccio? no no è mio è mio è vero lo faccio lo faccio il mire è morto eh vabbè beh ma ancora magro funziona o pare no no ormai è la vita un po' schifo tu me l'ha detto eh guardi questo è rilegno qui c'è perfetto occhi qua no mi ha preso e c'è un occhio di riguardo per te no quello ce l'ha leo ce ne ha solo uno ma che cazzo ce l'ho qui oh dio tria sta giusto ma vabbè qualcosa sta combinando per la tua ma questo perchè lagga prima di ma 16 hk sì vai gagagam tututu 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 niente sto giocare male mi serve un riavvio ok ok installa il microsoft c++ premi alt più z premi alt più z no no adesso funziona ok 2 sono low le cover sono low ma che tu l'hai grab grazie tranquillo ma ma quando mai sono low pierre sì che sono low ma è uno e metà ma come e vai quando hai metà sei un disinformatore i miei stab sui i miei stab sui è cazzato col mondo peco boh e pat come te io con le batman be se ne suina si spider pork oh che cazzo oh è mia come mi lo sti dash madonna Io mi adeguo al loro gameplay Si pareva se non morivo Si a te te sento A te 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 e vabbè Una gatta Una gatta Una gatta Vabbè io dicevo giro i snares poi se è E' diventato un bue Oddio quante CS son partite in 10 secondi 6 Ascena Ehm Eh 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 Tu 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 E quindi pull secondo me è libero E quindi venere mercurio E quindi venere mercurio Manca plutone No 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 Ma io Rick lo vedo Guardare tantissimo Che vedi bene? Successo Guarda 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 Ce l'ha con tutti No Non si arrenderà mai Guarda come va il reset Comincio Non lo chiede neanche il reset A lui gli spetta Non lo chiede neanche il reset Non lo chiede neanche il reset Guarda Sto pushin' molto pure gente che non ci sta L'utilità è di pie Sto sulla testa di la gente Sto sulla testa di la gente Ha furetizzato mamma mia che fuster Che succede? Mi hai triccato? No Sono andato dritto per dritto Poi che puoi... puoi trickare in tunnel? Sì! No, vabbè, prende la palla! Ah, regà, cover! Vai, Leo, vai! Non ti preoccupaggi, penso io! Ma la mia occa... Ma non sto a fancazzo, Gab! E vaffanculo, ho fatto un... Grandiii! Ma non ho visto più! GRANDEEE! Che vita di merda! Penso di Vanadryon! Ma perché mancherò 8 minuti? Cioè, da quando è che stiamo giocando? Da troppo! Cazzo siete inutili, ho manco una cover, mi dà! Mazza! Era ironico, Leo! Dai, dai, sali! Eh, vabbè! Cioè, che mi ha stonato! Da sopra! È sceso! No, è sopra qua, guardalo qua, va! Lo sforzo! Cioè, Backward che mi sta flammando! Che vuoi? Eh, qui, lascia, lascia che mo' muori! Eh, no! Stavano lasciando loro, per cazzo! Comunque sono fugi! Intanto mo' muori! Beh, io me li porto per tutta la mappa, qual'è il problema? Siamo grande! Grande! Hai trovato i funghi? No! Mi sto cercando! Super Mario! Mi fa... When... When next time is 3D1... Kick! Kick! Hard player! Io, ok! Sto ridendo come una scimmia incazzata, però! Un fido! Un fido! Un fido! Un fido! Ma no! No! Io sono alternatai! Eric! Eric! Cosa sta facendo? Cosa sta facendo? Siamo così hard player che stiamo facendo tipo due minuti di giro mappa! E... Vai Pee! Vai Pee! Vai! Vai! Quello era convinto che andassi lì con... E' arrivato il momento di tiggare! Vai! La puoi fare, Pie? Io torno indietro Guarda Vecquart com'è Com'è incazzato E finalmente Rick m'ha uscito Ma è ancora vivo, ma che è? E' Beerus Ce l'hanno fatta, ragazzi Poi dove ti dà 7 volte Grande, Leo Ah, raga, è partito? Cazzate, c'è Trini Dove sta andando? È Trini Italia? È partito Ahia Ti hai fatto male, amore Ahia, un bot C'ho 11 vita punti Vai, ricominciamo No, Leo, metti Link in Park Mi devo casare, vai Vai, Leo, sto aspettando che canti Io ho diventato così stupido Mi chiedo che schee No, Link in Park, Giandrei, muoviti Metti Link in Park No, metti Link in Park A me sembrava rimanto carosone, però Vai, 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 vai No, io sto scusando di Link in Park Se no non mi muovo Leo, cantami Link in Park Aspetta No, me li devi cantare tu Se no non sai Ti pare? Sì Vai, via, caricati Vai Che c'è, è una molla Non ho manco bisogno del montaggio Non devo esitare Ti sei caricato tu al posto È morto al drop, però No, raga, non fatelo si già No Dov'è? Siete in due, siete in due Vai, via Vai, via Fai tutto tu Ma non dico tu Ma io lo faccio io Sì Sì No Una squadra in calore Finca l'ha ucciso Alla fine Cos'è tu stavo? Mister Robot l'ha ucciso No, dai Era bellissimo No Ma raga Ci sto provando Guarda come si carica il Razer Sono tutti e due loro Altri Ma che glielo dici Cerca in tutti i modi di ucciderli Guarda No, no Ha Link in Park sotto Dei giocare Guardalo Guardalo Com'è carico Guardalo il 2012 Che sta salendo Pulchi S No No, era mia Oh, mi succhi le palle Bastardo Ok, dai Venga mi fate fare tre punti Per favore Mi arriverà a cento amore No, devi fare tre punti Mi sa Minchia, guarda com'è partito Con vinto Pierre Bastardo Dammi due punti Vai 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 No, io pure Non si seguono No, sono morto Scusate Bello Guarda Mi seguono Stalker No, Leo Perché ti sei fermato No, te prendivi brutto stupido Sì, vabbè È arrivata Vi riesci a fare ora i due punti Spero di sì Sai cosa? Tanto loro dashalo Stabba lì Ti È meglio Vabbè, come vuoi T'on vivo? 99 Vai Che cazzo è un'ambulanza? No, no È una canzone fantastica Oddio Oh RG Così fai´ci POM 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 Guarda Gabru Miracario Mi è salito lo squawage Lui ha preso il ritmo Grande Leo No Ma allora Ti prego guardami Guarda quanto è cazzato No Finirà mai Vai vai nooo No Ancora se piange va L'ero aperto in testo a boh Qualcuno Si però levano mi stanno scoppiando le orecchie Eh Uno di due prende Io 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 No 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 Non sai che muovere Eh ragazzi Tipo troppo Tupuuu Riusciamo a titare? No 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 Si Oh dai caldo Non siamo mica No Sono 15 secondi praticamente No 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 Non arriviamo neanche a prenderlo Si ce la fai Oh Leo è sotto Si No no Io che cazzo parlo Con 5 db in meno No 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 Vabbè Vuoi partire di tutti e tre Pier? Raduna lì Ok no Ah il coglione Ah scusa sei forte e puzza Si grazie Parla quello che quando mette U I U A A si carica Ma perchè i miei sforzi sono sempre inutili